E' difficile amare in primavera, come questa che a bere i montatori, Geiger, denunciano carica di pioggia, radioattiva perché le acche esplodono, ne ne vade in Siberia sul Pacifico, e angoscia collettiva sulla terra. Non esplode ingiustizia, potrò amarti dell'amore e l'irrita che mi tocca e riempirti, se minaccia l'uomo, se ne suo genere, poi trasferisco il pubblico a sudore, che è il suo rostro, anzi tuo e il mio. Ciao! Ciao! Ciao!